Una sbornia di colori bianco e rosso, un rumorosissimo ma pacifico esercito di tifosi sevillisti e benfichisti sveglia dalle prime ore del mattino l'ovattata a Torino. Alla fine tra spagnoli e portoghesi sono in 24.000 a comporre il gruppone di aficionados, 50 i voli con destinazione Caselle o Milano Malpensa provenienti dall'Andalusia, una trentina quelli da Lisbona, tutti in giornata, uno sforzo tra i 500 e i 1.000 euro, ma una finale val bene questo sforzo. Ma c'è anche chi si è sparato in pullman un bel Siviglia-Torino. Per arrivare qui ci abbiamo messo 24 ore di autobus. Ben 1.800 chilometri. Cerveza, cioè birra e rum, i compagni di viaggio già dalle 10 del mattino. E rum, il cappuccino alle 6, dalle 10 alle 23, per noi solo rum. Birra da una parte, quelli del Siviglia sono già gasati, acqua dall'altra, quelli del Benfica più cauti, c'è la maledizione di Bela Gutman sulle loro teste, ma attenzione, ecco il vengente benfichista. Non funziona con le spagnole, solo con le altre. Tra i sevillisti c'è pure un infiltrato, un tifoso del Torino gemellato con gli amici del Benfica. Nessun problema, il clima è all'insegna del rispetto e della serenità. Glorioso, SOB! Glorioso, SOB! Torino oggi è la loro città, lo Juventus Stadium è l'ombelico del loro mondo. Niente sciarpe bianconere per una sera, solo bianche e rosse. E c'è già chi si sente la coppa in tasca. Vamos a fare la coppa, andiamo a prenderci la coppa. Siete già sicuri che vince Siviglia? È nuestra, sicuro, la coppa è nuestra.